Motore! Partito! 3-4 prima! Azione! Sous-titrage ST' 501 I'll do it! I'll do it! I'll do it! Partito! Tak! 2-1 prima! Ok! I'll do it! Stop! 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 Oh Alex! Meno male che almeno tu ci sei! Ti devo dare questo! Te l'ho detto che sembra non saperlo! Ma non sapere cosa! Ti devo dare! Voi! Te l'ho detto! Ti devo dare!